So, com'è? Com'è? Avvenuto? No. Che è sta cosa? Oggetto di richiesta di sgombero immediato. Sono contento. Che sta facendo che sta? Io non l'avvocato per me. Ah, è una lettera che ci ha dato a sta cosetta? Lo sto aspettando per dare il cibo, no? Bravo. Ci parlo tu, No, tu ce l'ha detto già usato, ti conosci. Sì, siamo a Bajale. Ti fanno avvicinare, tu. Esatto, e tu casomai se viri già in già macchina, piglia ci fa dire la lettera così, ci dice così, capisci? E tu te la puoi e sapete. Tu ti avvicini piano piano, senza rompere i coglioni, come faccio io. A Palermo si sono inventati una gara per 45 milioni di euro di pannolone. Sapete quanto costa un pannolone al supermercato? 3,99 €. Sapete quanto ce ne sono? 30, 45 milioni di euro. Uno dice, ma che c'è? Tutta Palermo che diarrea. Io dico, non so, sarà a mezza, c'è da scappare a Palermo. Invece i palermitani sanno benissimo e sono anche per la gente. È cominciata un'era nuova, una fase della storia che abbiamo fatto. Abbiamo fatto una cosa grande. Di fronte alla Sicilia, quando si parlava della Sicilia e si diceva mafia, come si diceva c'era. Oggi si dice invece che la Sicilia è esempio per il paese ed esempio in Europa. E voi dovete essere orgogliosi, cari amici celesi, che questa rivoluzione l'avete cominciata voi e io devo tutta a voi. Io sarò sempre Rosario Crocetta, una persona semplice che combatte e vuole essere vicino alla sua città, ma vuole essere oggi fare un grande servizio a questo popolo siciliano che è stato martiriato e che oggi alza la testa e dice siamo orgogliosi di essere siciliani, non siamo noi la mafia, noi siamo il popolo che ha lottato la mafia. Borsellino, Falcone, Terranova, Pio La Torre, Mattarella sono i nostri eroi, i tanti giovani che vogliono vivere liberi in Sicilia, i tanti imprenditori che vogliono alzare le saracinesche, le donne che vogliono essere uguali, avanti in una grande rivoluzione che faremo insieme a tutti voi. Grazie Genesi. Andiamo. Mister Tamburino, non ho voglia di scherzare, rimettiamoci la maglia, i tempi stanno per cambiare. Siamo figli delle stelle, pronipoti di Sua Maestà il denaro. Il razzismo non mi fa guardare quei programmi demenziali con tribune elettorali. E avete voglia di mettermi profumi e deodoranti, siete come santi uomini, tirate giù. Sul ponte spento la bandiera bianca, sul ponte spento la bandiera bianca. Sul ponte spento la bandiera bianca.